Se ti è piaciuto Dawn of War Definitive Edition, sono qui a consigliarti 5 videogiochi a tema Warhammer 40.000 che sono sicuro amerai. A maggior ragione, se sei curioso su Warhammer 40.000, ti invito a recuperare il mio video precedente proprio su Dawn of War, dove introduco anche un pochino l'universo stesso. E se invece sei un veterano, un utente di ritorno a questo universo che magari come me colleziona anche miniature, ti invito a rimanere comunque con me perché magari qualcuno di questi titoli te lo sei perso. Ben ritrovati, ben ritrovate, sono Tiranno Matto con la nuova rubrica Consigliate. Ma bando alle ciance, nel nome dell'imperatore andiamo dritto al sodo. Avrete di sicuro notato questa unità nella fazione degli Space Marine su Dawn of War, i Cavalieri Grigi. Ebbene, lo sapevate che esiste un videogioco che vi sto per consigliare incentrato soltanto sul capitolo psionico che ha sede su Titano? Sto parlando di Chaos Gate Demon Hunters. Per quanto si tratti sempre di uno strategico, l'esperienza è divisa nelle battaglie tattiche e nella campagna strategica in cui dovremo affrontare una dirompente e dilagante pestilenza chiamata Fioritura che i cultisti e seguaci del dio del caos Nargol, il dio della pestilenza, stanno cercando di far avvampare in diversi settori della Via Lattea. Funziona un po' all'inverso di Dawn of War, perché la mappa strategica sarà in tempo reale con pausa, mentre le battaglie con le nostre squadre di Cavalieri Grigi saranno a turni. Avete presente XCOM? Ebbene, è lo stesso modello di tattica di battaglia a turni, piccole squadre contro piccole squadre alla ricerca di obiettivi che vanno completati di mappa in mappa, con l'aggiunta però di elementi RPG. Potremo infatti equipaggiare i nostri Cavalieri Grigi con una serie di armi differenti a seconda della loro classe e avranno degli alberi di abilità con i quali noi potremo sbizzarrirci creando le nostre squadre di superumani perfetti cacciatori di demoni. Avremo a disposizione anche un albero delle ricerche, gli stratagemmi che riguardano sempre il nostro intervento nelle mappe e, cosa molto interessante, anche la personalizzazione dell'astronave che ci porterà in giro per tutti questi settori differenti. Con un DLC avremo accesso anche a una fregata che potremo mandare in missione separatamente rispetto alla nostra nave principale. Sono presenti anche molti eventi narrativi sui quali avremo vasta gamma di scelta. Senza farvi troppi spoiler, vi posso garantire che la storia è ricca e interessante e va ad approfondire tantissimi personaggi fondamentali sia dei Cavalieri Grigi sia delle forze del dio Nargol. Vi consiglio assolutamente di provarlo, ci sono una manciata di DLC comunque affrontabilissimi. Nel caso, come per tutti gli altri giochi che vi voglio consigliare, potete controllare in descrizione il link Instant Gaming. Torniamo con dirompenza a un RTS, appunto in tempo reale, però un po' differente. Qui si parla di battaglie navali nello spazio. Infatti il titolo che vi consiglio è Battlefleet Gothic Armada 2, che è basato sullo storico gioco da tavolo omonimo. È presente anche un prequel ancora più anzianotto di questo titolo, che appunto non è proprio uscito ieri l'altro, ma io voglio partire consigliandovi il secondo capitolo, che purtroppo non è tradotto in italiano e non sono presenti ancora delle localizzazioni nonostante tutti questi anni. Si tratta di un videogioco che racconta la caduta del mondo di Cadia durante la 13ª crociata oscura di Abaddon il Distruttore, il comandante supremo della Legione Nera, la Black Legion, gli eredi di Horus, colui che causò l'eresia nella galassia, uccidendo Sanguinius e mandando l'imperatore in terapia intensiva per sempre. A parte il contesto storico nella lore di Warhammer 40.000, va assolutamente sottolineato quanto in questo videogioco si possano provare la maggior parte delle fazioni presenti nel gioco da tavolo, tutte molto curate e tutte con buona parte delle sottofazioni. È somigliante a Dawn of War anche per quanto riguarda lo scenario competitivo multiplayer. Infatti potremmo fare sia partite normali sia classificate all'interno di una leaderboard. Il fulcro dell'esperienza rimane a giocatore singolo nelle varie campagne che hanno delle forti componenti narrative. Qui le battaglie in tempo reale contro l'IA avranno la modalità pausa, se non scegliamo di vietarla ovviamente,
mentre la mappa strategica sarà a turni, quindi è un altro mashup di dinamiche RTS e strategiche 4X che non è male, non è super improntato sulla costruzione di un impero, ma l'elemento strategico fra i vari settori e i vari sistemi solari dove dovremo interagire con le altre fazioni nemiche per lo più è abbastanza studiato e approfondito. Io consiglio Battlefleet Gothic Armada 2 principalmente per la sua storia e anche per la differenza di opportunità a livello strategico che sono rappresentate dai combattimenti fra astronavi invece che fra truppe di terra. Il prossimo titolo in questione è Rogue Trader, che si collega a suo modo proprio con Battlefleet Gothic Armada 2, pur essendo però un gioco di ruolo, con combattimenti a turni. E perché affermo questo? Beh, prima di tutto perché una componente fondamentale all'interno dell'esperienza di Rogue Trader saranno i combattimenti con la nostra astronave. Il Rogue Trader, il mercante corsaro, infatti, è una figura particolare che viene raccontata e spiegata all'interno di questa avventura, che è basata proprio su un gioco di ruolo da tavolo omonimo. Saremo liberi, entro certi limiti, di agire negli interessi dell'Imperium o addirittura di tradirlo. Penso che sia una delle storie di giochi di ruolo meglio riuscite ad oggi. Del resto è sviluppato da All Cat Games, cioè lo studio di sviluppo dietro anche alle trasposizioni di due celebri moduli di Pathfinder, Kingmaker e Wrath of the Righteous. Rogue Trader sta venendo consistentemente aggiornato e siamo già al secondo Season Pass di espansione DLC. Rimane un gioco di ruolo classico isometrico che al contempo rappresenta anche un unicum narrativo, soprattutto per quanto riguarda l'ambientazione di Warhammer 40.000. I vari personaggi sono molto ben caratterizzati, anche se non tutti doppiati, c'è tantissimo testo da leggere, tantissimo da approfondire su Warhammer 40.000 e su questo settore di spazio completamente inesplorato dove possiamo immedesimarci nell'esploratore, nel conquistadores e al contempo di sperimentare a livello tattico più o meno quello che si è già visto anche con i titoli precedenti, anche con Chaos Gate e Demon Hunter. È il modo migliore per rappresentare Warhammer 40.000 ad oggi, secondo me, in un videogioco, cioè il connubio fra tattica a turni e strategia, che sia in tempo reale o a turni anch'essa. La nostra astronave è la nostra base e doverla difendere nel vuoto dello spazio dagli assalti nemici sarà una parte fondamentale della nostra esperienza. Quindi se volete una crasi fra tutti i giochi che vi sto consigliando oggi, sicuramente Rogue Trader è il capolavoro fatto apposta per voi. Il mio prossimo consiglio riguarda Mechanicus, che non è soltanto un album di musica estremamente immersiva con la quale viene molto più semplice dipingere le proprie miniature di Warhammer 40.000. È anche e soprattutto una bellissima avventura narrativa dal punto di vista dell'Adeptus Mechanicus, i Tecnopreti, al centro nevralgico delle infrastrutture militari e civili e di ricerca dell'Imperium dell'uomo nel 41esimo millennio. Senza i Tecnopreti non ci sarebbe l'Imperium ed è bellissimo secondo me addentrarsi nella storia che vede i Tecnopreti a confronto con una delle più antiche civiltà incomprensibili della galassia. La nostra avventura in Mechanicus è tutta incentrata sul dover esplorare delle tombe Necron con la nostra coorte di schitari e Tecnopreti. La narrativa del gioco è trasportata ed ampliata dalle figure dei Tecnopreti presenti sulla nostra astronave, che ci daranno consistentemente delle missioni. Ogni missione ci ricompenserà con nuove unità ausiliarie dell'esercito schitari, con nuovi oggetti che siano d'ausilio o armi stesse o armature per i nostri Tecnopreti e ovviamente ci fornirà la possibilità di aumentare di livello i nostri personaggi. Avremo anche un albero delle tecnologie, mi sembra abbastanza scontato essendo il culto Mechanicus, e tutta la progressione ci vedrà anche dover scegliere fra alcune dottrine molto differenti fra di loro
dell'Adeptus Mechanicus, permettendo alla nostra avventura di avere finali e diramazioni molto differenti fra di loro. Anche questo videogioco ha tanti elementi in comune con gli altri che vi consiglio oggi. Forse fra tutti è il più complesso da rigiocare. Nonostante possa risultare a volte complesso, lo ritengo un ottimo gioco di strategia che riesce a modo suo a trasporre molti elementi del gioco da tavolo all'interno del formato videoludico, mantenendo una sua identità unica. Siamo dunque arrivati alla conclusione della mia lista di consigli con Warhammer 40.000 Battle Sector, sviluppato da Slytherin in concomitanza con un altro videogioco, un piccolo bonus che vi voglio segnalare, che è Gladius. Parlo al volo di Gladius, si tratta di un Civilization-like molto più incentrato sui combattimenti fra unità e con le meccaniche alla Civilization, secondo me, che o cliccano o ti piacciono subito per come sono trasposte su Gladius oppure no. Per questo ho voluto fare la parentesi. Mentre Battle Sector è molto più vicino al gioco da tavolo e secondo me è una trasposizione abbastanza fedele e moderna. Prima di tutto, a livello di narrativa abbiamo delle campagne molto interessanti. La prima sul pianeta natale degli Angeli Sanguinari, Blood Angels, il pianeta Baal, è assolutamente fedele alla narrativa dei romanzi di Warhammer 40.000 più moderni. Infatti qui abbiamo a disposizione proprio i Primaris Marine. Inoltre, con una serie di DLC, sono presenti una campagna sul pianeta Chalnat e tantissimi altri sandbox a livello di campagne e di schermaglie, oltre che fazioni aggiuntive, Astra Militarum, Adepta Sororitas per fare due nomi, ma anche i Demoni del Caos, i Necron, i Tau, gli Orchi. Ce n'è di tutte di più e sicuramente arriveranno nuovi contenuti. Apprezzo molto lo stile che Slytherin ha scelto per Battle Sector e credo che anche in scenario competitivo multiplayer possa rappresentare una valida alternativa a Dawn of War, però più fedele al gioco da tavolo di miniature di cui molti di noi sono già appassionatissimi da decenni. Sì, i consigli sono finiti, ma non andatevene ancora, ho qualcosa da segnalarvi. Avrete notato che mentre vi mostravo i videogiochi che volevo consigliarvi, alcuni di essi erano tradotti in italiano. Per lo più si tratta di traduzioni amatoriali e io voglio fare un grande ringraziamento pubblico a Language Pack Italia, che hanno curato nel corso degli anni e continueranno a curare un sacco di videogiochi molto di nicchia e che gli sviluppatori non hanno mai interesse o, in rari casi, le possibilità di localizzare in italiano. Si ritorna sempre sulle stesse questioni, come vedete. Però io vi consiglio di partecipare alla loro community. Trovate in descrizione i link alla traduzione di Mechanicus, alla traduzione di Battle Sector, che è ancora in beta, purtroppo non funziona al 100%, e quella di Rogue Trader, che potete trovare sia gratuitamente, sia con una piccola donazione di 5 euro in fase di beta. Qual è la differenza? Che in fase di beta ci sono, oltre che tutte le correzioni più aggiornate, anche le ultime espansioni. Si tratta di decine di migliaia di stringhe che vanno revisionate dopo essere tradotte. È un lavoro che richiede tempo, dedizione e pazienza. Potete andare a recuperare tutti i vari video sul mio canale in merito alla questione traduzioni, per avere un contesto più dettagliato delle varie situazioni che mi portano sempre ad avvicinarmi con gioia e fervore molto spesso alle community di traduzione. Ragazzi e ragazze, bisogna supportare le nostre realtà quando nel mondo corporativo alla fine la passione è sempre scavalcata dal profitto, dall'egoismo e dal narcisismo di certe figure. Sarò anche molto idealista in queste battaglie nel ripetermi pensare globale, agire locale, però soffermatevi un secondo sulle realtà silenti di questi volontari traduttori e anche non silenti, come Nick Astropate, che è un content creator, live streamer che si occupa assieme ai ragazzi di Language Pack Italia della traduzione di Rogue Trader. E non solo, lavora tanto quanto con gli amatoriali traduttori quanto con le
case editoriali, come anche caporedattore della nuova Ala Nera Edizioni, riportando in auge la localizzazione di romanzi ed edizioni di giochi da tavolo ambientati negli universi di Warhammer, che la Games Workshop non stava più pubblicando qui in Italia. Siamo stati privati di tantissimi contenuti proprio perché a Nottingham i grandi padroni della Games Workshop hanno valutato poco fruttifero il nostro mercato. Non voglio entrare ancora una volta nei dettagli, ne ho già parlato, potrei parlarne in altre occasioni in futuro di tutte queste questioni legate alla localizzazione. Intanto vi ho mostrato sia il Discord sia l'app di LPI per installare le traduzioni. Molto friendly, secondo me dovreste darci uno sguardo, in generale sono strumenti utili. Vi ringrazio per aver cliccato anche oggi sul teschio del tiranno. Se vi va, nei commenti fatemi sapere cosa ne pensate dei titoli che vi ho presentato, della vostra esperienza con Warhammer 40.000, con la Games Workshop, con il mondo dei videogiochi. Se vi è piaciuto il mio editing e tutte queste cose, ovviamente sono tutti dei surplus, il like e compagnia cantante, la conoscete la manfrina. Non mi resta che dire tiranno matto out, anche oggi questo è quanto, alla prossima avventurieri ed avventuriere.